Sei andato via troppo presto, perché ti ha preso la fretta. Avevo ancora bisogno di te. Padre, dovevo ancora capire, dovevo ancora aiutarti a cancellare le tue sofferenze. E io, che sono padre anch'io, sono perso. E ora dovrei insegnare la vita in un contesto diverso. Padre, il senso del sacrificio, quanto la vita è cattiva, poteva almeno aspettare e farsi godere di più. Padre, quante lezioni di vita, le rughe delle tue dita, identiche a quelle che hanno scavato il tuo viso. E io, nei giorni di sofferenza, mi arrabbiavo con Dio. E io, che non riuscivo a capire perché fosse un addio in testa quella tua voce. E tutto questo è più atroce. Ho perso tempo in preghiere, ti vedevo soffrire, ma volevo capire. Ma quando poi ti guardavo e mi sentivo un vigliacco, restare quasi impotente, non poter fare niente per vederti andar via. Padre, sono volati questi anni, i giorni del tuo silenzio, ma questo tempo ha curato, ma non ha guarito i malanni. Padre, so che mi avresti seguito e dentro avresti gioito, portando in giro il cognome che questo destino ha voluto. E io, mi piace ricordarti e ricordare. E tu, presente in ogni emozione, solamente tu, e fisso ora la tua foto. E c'è una strana atmosfera, è tutto un po' surreale, sembra che tu sorrida, sembra una scena vera, con gli occhi che fanno festa, si bagnano di emozione. Stasera voglio sentirti, voglio che tu sia vivo in questa mia nuova canzone. Ti vivo in ogni momento, quando parlo con la gente, e per chi ti ha conosciuto, dicono che ti somiglio, dicono che sono tuo figlio. E se vivo un giorno nuovo, mi sembra averlo vissuto. Ho avuto già un'altra vita in un'altra persona, e forse quello eri tu. Padre, non eri certo perfetto, io ci ho sofferto, lo ammetto, ma comunque finché avrò vita, almeno nei sogni